Fazzesco Ciao Boccia Boccia l'ho piaciata We're back Non venivo da 10 anni Terza volta che veniamo qua quest'anno Tre volte con la pista differente Prima c'era la Rai di Smoke E questo tacchino non è venuto E vedete che moto ho portato oggi Però dalla moto giusta All'evento scena ho sbagliato Però ci proviamo stavolta Poi c'era l'internazionalità di Supercross Che è ancora l'incubi dei doppi E oggi Go Big Day Con tecnicamente il Whip Contest Mi raccomando La vedo già un fotografo Là in fondo Quindi là è dove dovremo dare tutto Mi raccomando Facciamo un giro qua nel patto Andiamo a salutare un po' di amici Ci vediamo in pista Ma Ma tu sei quello che fa i video su YouTube Sì sono Eh comincia ad essere complicata No ma lei non faceva i video su YouTube Fa dei video Non su YouTube Perché c'è un po' di casino La droga Sì Ma è una pastiglia Che vediamo dopo La pasta non mi basta No Iscrivetevi al canale Lasciate un bel mi piace Esatto Anche perché ha detto Che se questo video Arriva a 30.000 like Nel prossimo video Ci spiegherà come whippare Sei capace di whippare no? Un pochino Qua la gente Vuole vedere le whip Ma non è normale Che ci sono anche quelli buoni Oggi che whippano Perché si aspettavano Nei due Ciao grazie Buona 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 Grazie a tutti. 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 It's looking like Ronnie Mac. It's looking like a little bit. It's looking like a little bit. It's amazing. It's looking like a little bit. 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 Bella.